e buongiorno a tutti gamers ed eccoci ritornati qui con un altro nuovo video siamo qui sempre io Gaia Mack e Louis Frankenstein ragazzi siamo qui su un altro video di Trials Fusion che questo gioco ci piace davvero tantissimo quindi faremo davvero una serie faremo veramente delle serie ragazzi cioè tanti video di questo gioco con questi bellissimi circuiti quindi ragazzi ci avviamo subito con Don't Move 3 dove la giocherò io però praticamente bisogna prenderlo bene però ce l'avevo già visto che non bisogna praticamente toccare nulla e fa tutto lui però il problema è che bisogna prenderlo bene beh io mi muovo invece di ascoltare lui Don't Move 3 è esplosa questa qua l'ho già vista da l'unico dal dio dei giochi non diciamo chi l'ho vista ragazzi che praticamente bisogna prenderla bene e star fermi perché fa tutto il gioco prima che non capisco come devo prenderla non così se io capissi dove dove devo andare qui perché ha preso qua perché lo fa apposta lasciati cadere vedi che devi andare lì Dov'è? Lì Qui Qui, pam Eh ma non ho la fine a sto gioco, non c'è un finish C'è un finish Ma tu ve lo vedi che finisce lì Spero anche te se ti decapiti così Io non tocco niente E prova a fare Fermo Ragazzi, prendo io il mano in joystick e tutto torna chiaro Non ci credo E tutto torna chiaro Era veramente non muoversi nel senso Cioè, ragazzi, ma Sono poco un genio della mafia Era proprio nel senso Nemmeno accelerare, ragazzi Non ci credo No, vabbè Assurdo Troppo figo, ragazzi Ragazzi, vi giuro sta facendo tutto il gioco Cioè, noi non abbiamo nemmeno accelerato all'inizio, vero? Esatto E non ci proviamo nemmeno Perché voglio vedere dove arriva Doveva arrivare alla fine Comunque chi crea queste cose qui è malato Ma mentalissimamente malato Io ve l'avevo detto, cazzo E adesso? Adesso vedi quel puntino verde? Noi lo prenderemo di faccia No, vabbè Se lo prende, ragazzi Io vado in giro nuda Ah, scherzo Ah, che sono malati, comunque Medaglia di platino No, vabbè, anche Cioè, ragazzi Cosa No, di slacchiamo Comunque Così La cocaina è Bello, raga Bello No, è bello perché Ho fatto un cazzo, ma è bello Andiamo alla prossima Swimming pool wipe out E adesso qua voglio vedere Frankenstein Già partiamo Ma perché hai i cerchioni che ti si colorano? No, è rosso dietro Ecco, io una roba che non mi piace Sono le moto quelle piccolissime Tipo le pit bike Ci sono Ce l'ho, eh È questa Non questa Ce n'è una ancora più piccola C'è la motoretta proprio Ti odio, ti odio Siete delle merde Torna indietro Ti odio tantissimo Io ti andrò l'impennata Non è vero? Sì Ascoltami, guarda Ma non così Vedi, vedi, vedi Guarda quanto ti va indietro Zitto che ce l'hai fatta Ma c'è un checkpoint? Sì What? Ah, devo stare pure in bilico Ah, devo stare in bilico sulla palla? Mezz'ora qui ragazzi Per andare sulla palla E prima ce l'avevo fatta al primo colpo C'è notare le bestembe È perché prima avevi preso più l'incorsa Dai, fermo Fermo, fermo Torna indietro Torna indietro No, io odio la vita Da mezz'ora ragazzi che ci provavo Dai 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 più davanti però devo andare a toccare il pulciantino e capito? eh va un po' dietro assoluto indietro cioè piangi ah ma proprio devi farlo andare tu ah eh? serio? ma cos'è sta l'ora? se stiamo qua fin domani mattina no dai sono solamente 52 morti ma è tutto indietro tutto è retro tutto è retro quando fa spin quadratura tutto è retro esatto non andare mai avanti vai buone sì e ce la fa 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 ragazzi e non ci credo e vaffanculo dopo 101 morti dopo 135 milioni di anni ragazzi ce la si fa e ce l'ho fatto io adesso stiamo qui anche 300 anni dai francesi cosa è facile? ma questo è facile faccio porca troia facciata guarda guarda appena appena la penny sta moto porca troia lo fa schifo sta moto dai che è grande e qua ragazzi altre 30 ah devi aspettare hai capito? esatto no devi aspettare un po' di più e ci sono tutte cose che tu non hai mai visto ma io di qua guarda qua che che balordo il tempo rimasto 15 minuti ci dai 2 No, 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 ti prego, no Ce l'ha fatta, ragazzi, quindi Eh, qua devi Devi tenere il peso in avanti, mi so Non l'avessi Eh, però fammi Dio Io odio sta vita Dio Ma fammi andare un attimo Dio Oh, raga No, no, no No, no, no Io sto qua finché non finisce il gioco No, no, no Dai uno squaletto che vada Oh, si hanno dato il cielo Eh, però sei scemo Iniziano le compuzioni Guardalo, Dio, vengo la testa, Luca Toni Dio Oh, che schifo la vita È arrivato a darsi le sberle da solo Dio, p***o Eh, no, le palle, no, Dio Eh, vai a cagare Ragazzi, ne abbiamo finito Tanto che abbia preso una medaglia Con 185 morti 19 minuti C'è già è tanto questo, raga Dai Nike C'è, no, vi giuro È stato qualcosa C'è, abbiamo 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 partorito Più dire, ragazzi Più dire, ragazzi Ci vediamo in un prossimo video Ciao, ciao Ciao, ciao